Buongiorno, io sono Dennis Comunian, sono un business coach e un consulente aziendale e mi occupo di sviluppare progetti di internazionalizzazione e di comunicazione strategica per le piccole e medie imprese. Oggi sono qui per presentarvi i contenuti principali del corso Elective Digital Marketing Tools. Innanzitutto parleremo di processo di digitalizzazione, ovvero quali sono i metodi, i sistemi, ma soprattutto gli strumenti che le aziende mediamente strutturate oggi stanno utilizzando o stanno cercando di implementare nel loro sistema di lavoro per fare in modo che la produttività individuale e la produttività di team sia sempre monitorata, ma soprattutto sia programmabile. Bene, vediamo allora quali sono alcuni degli strumenti che durante il corso analizzeremo e proveremo ad utilizzare in maniera concreta, simulando un real life scenario, quindi introducendo l'utilizzo di strumenti digitali nell'organizzazione di un flusso di lavoro di team. La prima categoria di strumenti digitali che analizzeremo e che proveremo ad utilizzare è la categoria dei PMO, quindi Project Management and Organization. Si tratta di software o di app che aiutano a gestire, organizzare i propri flussi di lavoro, condividerli con il team in maniera semplice, veloce, funzionale e standardizzata. Quali sono i benefici concreti dell'utilizzo dei software delle app di PMO? Beh, innanzitutto forniscono una serie di template, quindi di modelli che sono preimpostati, si possono modificare e quindi rendono il lavoro organizzabile in un click, perché il modello del flusso di lavoro è già strutturato nella maniera migliore, nella maniera più funzionale per ottimizzare le risorse, ottimizzare il tempo e aumentare la produttività individuale. La seconda categoria di software che andremo a vedere è quella più interessante perché si tratta dei software di CRM e Sales Automation. CRM sta per Customer Relationship Management, ovvero vedremo come questa tipologia di software è in grado di gestire completamente tutto il processo di comunicazione e di vendita. Quindi vedremo ogni singola fase e vedremo quali sono le funzioni e le funzionalità che questi software offrono. Avremo la possibilità di utilizzare un software per simulare una situazione fittizia ma che rispecchi una situazione reale nella quale avremo sostanzialmente tre team che dovranno collaborare, quindi un team si occuperà del marketing, quindi della creazione dei contenuti per la comunicazione e della ricerca del cliente ideali, quindi la buyer persona. In secondo luogo avremo un team che si occuperà invece di vendita, quindi vedremo come funziona il processo di email marketing finalizzata alla vendita, qual è il funnel che si può costruire per ottenere un obiettivo prestabilito in termini di vendita, quindi sia in termini di numero di vendite sia in termini di budget complessivo di vendita. E infine vedremo come i software di CRM e di Sales Automation, come dice la parola stessa, siano in grado di automatizzare il processo, quindi di sostituire alcuni interventi che sono necessari nel metodo tradizionale di lavoro, quello che ancora molte imprese utilizzano, e siano invece in grado di rendere automatica la comunicazione all'interno dell'azienda. Parleremo di intelligenza artificiale, vedremo quindi come si può utilizzare l'intelligenza artificiale per creare dei contenuti, come si possono creare dei blog, come si possono creare dei post. Bene, allora concluderei questo video dandovi una breve introduzione sulle motivazioni per le quali dovreste scegliere come studenti di partecipare e di seguire le lezioni. Beh, innanzitutto perché la digitalizzazione dei processi aziendali è una realtà. Dopo la laurea, se doveste entrare in un'azienda che già utilizza questi sistemi, potreste essere avvantaggiati rispetto ad altri candidati che... In secondo luogo, perché invece se entrerete in un'azienda nella quale questi strumenti e questi sistemi di lavoro non sono ancora utilizzati, a maggior ragione avreste
un vantaggio ulteriore perché potreste introdurli voi stessi mostrando di poter portare un valore aggiunto all'azienda. O se deciderete di diventare degli imprenditori, in ogni caso l'utilizzo di questi strumenti vi aiuterà a sviluppare delle skills e delle competenze per gestire al meglio il vostro tempo, quello dei vostri collaboratori o del team con il quale collaborate. E spero di vedervi in aula presto. Grazie dell'attenzione, ci vediamo in aula.